Viaggiando lungo l'arte poetica Conosco l'azzurra laguna e il cielo che si piega in essa Riconosco il grigiore di una stella persa e so camminare con la luna Dalla mia giacca di aprile si alzano dei mazzi di fiori E il mio corpo prende i colori dalle labbra della primavera Sono un passero di chimera, conosco tutti i nuovi e vecchi canti E so volare fino alle cime giganti delle chiome verdi degli alberi profumati Conosco tutti i ritornelli e tutte le storie di piccoli gnomi Che si muovono fra le foglie So dove rimane il paradiso del suono E dove si coglie quel miele che sa di buono Sono voce poetica che arriva da lontano Viaggio con il corpo avvolto dal sole E con un fiore stretto nella mano Distraggo l'amonia con l'amore Sono anche ascolto di parole sospese Sono l'invito al viaggio attraverso la memoria Sono un'anima che cerca il contatto Di un breve segno d'amore nella storia Ciao! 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 Ciao!